... Ore 14 e 15 Dobbiamo partire O meglio, saremmo dovuti partire Antonio e Carmine erano in ritardo E io ero occupato a stringere amicizia con un ragno Che è uscito da uno zaino che non usavo Da Pasqua 2012 Io ho tre Ho due banane Ho due banane Io non mi sono fotografi Sì Bene Andiamo Non mi ringrazio Di fare le cose Soltanto per fare Fantasticare No, frate Ma sei che tric Ma va qua qua Poi un ergo Perfetto No, sei fin passato Carmine, attravo Cammina! Vai qua! Ma Carmine mi hai fermato! Ma che cazzo sto facendo un coppio? Mannaggia sei fatta la rota! Guarda qua, sei fatta la rota! Tutto sport! Mi giù saccio che ora tengo il culo pieno di merda! Vai! Io sei qui! Lo sapevo, io già lo sapevo come facevo culo pieno di merda! Che d'ala! Se non piace le tessere! Che storia! Mi piace ci ha! Guarda se no, ci possiamo spascaire nella grazia! Sì! Facci le mie risate! Di lei ci mette la grazia non è facile! Ma perì, ma perì! Ma perì! Ma perì! Ma perì! Ma perì! Ma perì! Mi piace! Ma perì! Mi piace! Mi piace! Mi piace! Ma perì! C'ero quasi no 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 Noi, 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 noi No voi Non c'è parte Io ho fatto una curva ora c'ho la registrazione carminetto si schianta vai a Enrico, la mia migliore discesa pure, ma la contenta favorita 6.5 giorni dopo Carmina fermo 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 6.5 giorni dopo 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 6.5 giorni dopo